Avete fatto caso come è scritta la ultima A di amicizia? Con la chiocciolina? Non è stato un errore di battitura. In realtà abbiamo scelto di aggiungere questa A in mezzo alle altre, proprio come il mondo virtuale, i social media, i digital media si sono insinuati nella nostra vita, nel nostro mondo. Per questo noi l'abbiamo infilata in mezzo alle altre A. Adesso vivere senza internet, senza i mezzi digitali sembra impossibile per tutti, per gli adulti ma anche per i giovanissimi. Adesso per comunicare con l'amico in vacanza si può usare WhatsApp, una volta invece c'erano carta da lettere e francobolli e adesso invece tutte le distanze sembrano essersi accorciate. È possibile vedere qualsiasi angolo di mondo attraverso Google Maps seduti dalla propria scrivania, è possibile chattare senza che i genitori ci ascoltino, senza scendere in quartiere. Ma questo mondo, questo universo ha tantissimi vantaggi, ma anche dei rischi. E i giovani, i giovanissimi, i bambini, quelli che adesso sono nelle scuole elementari, sono i futuri nativi digitali, quelli che tra 1, 2, 3, pochi anni avranno a che fare tutti i giorni con i media, con i social media, con i digital media, col cellulare, con internet, col computer. Andiamo un attimino a vedere che cosa possono essere le opportunità di questi mezzi di comunicazione. Allora, sicuramente ci sono dei vantaggi in termini di apprendimento. Sembra paradossale, ma alcuni videogames contribuiscono a sviluppare le abilità cognitive dei ragazzini, favoriscono anche l'apprendimento, tutte le informazioni che possiamo reperire in rete attraverso la digitazione di una parola chiave, ci aprono un universo di informazioni che una volta dovevamo trovare andando in biblioteca. E questa facilità di apprendimento è preziosa per i giovani che sono così veloci, pronti ad apprendere. È anche un vantaggio se parliamo di amicizia, per la socializzazione. Perché? Perché i social media favoriscono la creazione di nuovi legami, permettono ai ragazzini più timidi anche di avere meno inibizioni, permettono comunque di confrontarsi, di scambiare opinioni e di crearsi una propria identità, perché attraverso il proprio profilo nei social possono ottenere commenti positivi o negativi su quello che postano e quindi possono formare la propria identità. Ma quali sono anche i rischi legati a questi strumenti? Ce ne sono tanti. Tutti conosciamo il fenomeno del cyberbullismo o la dipendenza da internet, quindi il passare troppo tempo su questi strumenti. C'è anche la possibilità di incontrare persone pericolose, la pornografia comunque online, i pedofili online e altri pericoli di cui comunque è impregnato il web. Qual è il ruolo dell'adulto? Internet alla fine può essere visto come una grande città, un mondo fatto di zone sicure, di giardini, di persone affidabili, di zone ZTL, ma anche una città fatta di zone d'ombra, di criminalità. E gli adulti hanno il compito di accompagnare i ragazzi in questa città, di non lasciarli soli. È un mondo che a loro è facilmente accessibile e proprio per questo è importante che l'adulto li accompagni.